provincia di Gorizia ormai si può definire una provincia attiva, dove le istituzioni e gli enti privati hanno trovato il modo di far muovere i cittadini in maniera efficace. I nostri geni fanno quello che noi gli suggeriamo, loro lavorano a nostro beneficio se li convinciamo con l'attività fisica e con la nutrizione appropriata. Camminando si possono avere delle prospettive diverse e le scelte che prendiamo camminando forse saranno migliori. Muoversi insieme agli altri in modo che oltre all'aspetto prettamente fisico ci sia quella socialità, quel tornare ogni tanto a parlare insieme di cui abbiamo tanto bisogno. La giornata è estremamente proficua, è stato un modo per incontrarsi e conoscere delle persone che si stanno dedicando attivamente a portare avanti un progetto che secondo noi ha un'importanza notevole. Credo che anche il contributo dei medici di medicina generale sia essenziale proprio per dare al cittadino l'informazione utile a modificare il suo stile di vita. Il nostro comune impiegherà notevoli risorse per rendere un aggrado più accessibile sia per gli anziani ma anche per i bambini. Investiremo molto sulle piste ciclabili, su dei percorsi sicuri, valorizzando il nostro territorio e favorendo appunto uno stile di vita sano per i residenti e anche per i nostri ospiti. Sono Patrimiotto, presidente dell'associazione sportiva Laguna Champ. Durante l'estate offriamo a tutti gli ospiti dell'isola corsi gratuiti di vario genere dai 3 anni fino ai 90. Vi aspettiamo tutti quanti. Una bella esperienza e speriamo di continuarla.